se volete acquistare i crediti di fifa andate nel link in descrizione fifacredits.com bella ragazzi mi sono Daryl e sono tornato con un nuovo game play di fifa e questo è il classico è la classica intro che faccio di solito quindi non mi scassare il cazzo perché non so che intro fare no vabbè la cosa è che mi sono appena alzato come vedete dal letto qua dietro che non è perfettamente rifatto e voi direte ma sti cazzi devi far letto tanto poi ci devi andare a dormire stanotte io dico giusto però è pure vero che allora perché uno se pulisce il culo se tanto vuoi devi andare a cagare faccio riflettere io in questo canale non soltanto fifa ma anche filosofia di vita vi ricordo che dovete passare in questo momento sulla pagina facebook grandissimi pezzi di merda perché lì sulla pagina facebook intanto trovo uno con lo stemma della juve taglie così perché lì sulla pagina facebook ci sta tutto quanto facciamo anche di video noi su facebook anche i pack opening per esempio quindi lasciate un like sulla pagina facebook c'è pure instagram ci sono pure i profili privati non vi costa niente clicchi un link metti e vai detto questo vi devo ringraziare perché ragazzi ci stai dando delle grandissime soddisfazioni abbiamo visto l'ultimo video quello che è uscito di voglio dire challenge e spide insieme della e avevamo chiesto soltanto 800 like e ne sono arrivati 1300 adesso nel momento in cui sto registrando poi non so se aumentano ma mai a Gervino se ne va un tanto e quindi ragazzi queste sono soddisfazioni cioè abbiamo ottenuto 500 like in più di quanti ne abbiamo chiesti e vi devo ringraziare tanto a voi per questi piccoli traguardi che ogni giorno Cristo guardate il barbo che c'ha la barba al pisello oddio no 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 oh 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 mamma mia Tevez il tiro ma che tiro di merda ho fatto no sono ad aboto sono ad aboto oddio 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 recupera tutto ciao cipolla senza ketchup recupera tutto lui mortacci mortacci tua mortacci tua le cazzate mie oh andamma recupera sta cazzo di partita perché se no mi faccio mi vindo a tutti mi vindo a tutti mi faccio la bundesliga mi faccio vai Gaiecon vai Gaiecon il tiro ma che cazzo mi faccio mi faccio ma che oh oddio ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo che col di merda però che col mamma mia guarda sono testata cazzo cioè non lo sa neanche lui ma c'è il pareggio c'è il pareggio vai così oddio Gaiecon Calle con Mamma mia Mamma mia Calle con Calle con On, on, on E falla per te rossi E ti do La tante azione Mamma mia dei rossi Mamma mia c'è il 3 a 1 Ciao a casa Vai a casa Vai a casa Ah se è andato così Allora che cosa facciamo? Ci facciamo un'altra partita Porca troia Sotto la pioggia Sotto la pioggia Come direbbe Caressa Sotto la pioggia Costan Chiude la porta in faccia Non vendiamo palini Solo piadine Vai dei rossi Vai dei rossi Fallo partire Fai partire Sto cazzo Vadi Vadi Erez Vadi Erez Vaffanculo Oh hai rotto il cazzo Eh Fate un passaggio fatto bene Vai che gli è con Vai che gli è con Vai che c'è il portiere Porca troia Porca troia Vabbè Eccola Ecco il nome Ecco il corpo del cazzo Vaffanculo pure il pallo in merda Porca troia Porca troia Dai di natale Dai di natale Porca puttana di natale Oh Perchè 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 Vaffanculo Vaffanculo Va bene Porca matosca Vaffanculo Perchè Vaffanculo Perchè Perchè Vaffanculo Perchè Perchè